Siamo giunti alla sesta cantata dell'Oratorio di Natale di Bach, la cantata che racconta l'adorazione dei magi. Siamo con il grande coro iniziale, trombe, timpani, una grande esultanza, siamo proprio nella grande potenza della luce. Una cantata dove vicino a questa potenza di luce però entra anche la figura di Erode, la figura del maligno. Ecco che allora subito dopo il racconto breve dell'Evangelista su questo episodio e la presenza di Erode che chiede di vedere il piccolo Gesù, ecco che subito arriva una recitativa, un'aria del soprano dove veramente viene descritta la falsità dell'uomo, l'ipocrisia dell'uomo. La supponenza umana rispetto alla grandezza di Gesù. Segue poi, riprende il racconto dell'Evangelista per riportarci proprio all'adorazione dei magi, quindi a quella luce che avevamo riconosciuto nel coro iniziale. Lo sviluppo che Bach fa a questo passo biblico è sempre complesso come tutte le cantate e per questo ho voluto dare anche colori un po' diversi e che potessero trattare le infinite possibilità che Bach adotta per il suo organico vocale e strumentale. I testi di questa sesta cantata sono assai complessi nel significato teologico, in particolare poi la presenza dei magi e la permanenza di Gesù presso la nostra coscienza sono lo sviluppo di questa ultima parte della sesta cantata, una cantata che si conclude prima dell'ultimo corale con nuovamente un episodio e una forma che Bach aveva usato anche per la Passione secondo Matteo, e cioè una sequenza dall'alto fino al grave di tutte le voci che dicono che mai possono fare i terrori dell'inferno, che mai può compiere contro di noi il mondo il peccato dal momento che noi siamo nelle mani di Gesù. E il corale conclusivo, anche questo figurato, con gli inserimenti di tutta l'orchestra in forma esultante con trombe e timpani, riprende la melodia leitmotiv della Passione secondo Matteo. Ecco che accenti straordinari Bach adotta per la composizione dell'Oratorio di Natale. Buon ascolto.
verrodest die Weisen heimlich und erlernet mit Fleiß von ihnen, wenn der Stern erschienen wäre. Und weiset sie gen Bethlehem und sprach: Siehet ihn und forschet fleißigster den Kindlein, und wenn es findet, sagt mit Fieber, dass ich euch komme und es anbete. Dessen Kraft kein Mensch ermisst, bleibt doch in
gehöret hatten, zogen sie hin. Und siehe, der Stern, den sie im Morgenlande gesehen hatten, ging für ihnen hin, bis dass er kam und stund oben über, da das Kindlein war. Da sie den Stern sahen, wurden sie hoch erfreut und gingen in das Haus und funden das Kindlein mit Maria, seiner Mutter, und fielen nieder und beteten es an und täten ihre Schätze auf und schenkten ihm Gold, Weihrauch und Myrrhe. Zu Herodes lenken und zogen durch einen anderen Weg wieder in ihr Land. So geht genug, mein Schatz geht nicht von hier. Was könnte mich nun für ein Feind bei
Siamo arrivati alla conclusione dell'ascolto dell'oratorio di Natale di Johann Sebastian Bach. 6 cantate così ricche, così diverse, il Bach della gioia, il Bach che anche in questo tempo ci racconta della bontà della venuta di Cristo, ma anche il maligno e la pace che viene continuamente tormentata. Grazie per averci seguito. Abbiamo ascoltato un capolavoro con la musica di Bach nel Monumento Palladiano. Mi auguro che sia stato di vostro interesse e che possiamo ritrovarci ancora per queste grandi pagine.